1, 2, 3, 5 iche inizialetto a a e io non mi piace di dirà se non fredda con 10 e non solo con le sue sulle parola però ora per te se una vecina che ti amava con un arrepiento se una vecina che ti amava con un cielo che pensé che va loco che pensé che ti amava che che per te la vita la va che una vecina che ti amava no lo vuestro a fare che rossi che cosa le che che sube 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti